e del Santo Rosario con le vostre candele accese offerte alla Madonna di Loreto preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni dal santuario della Santa Casa di Loreto recitiamo l'Angelus e il Santo Rosario in comunione con tutti coloro che ci seguono da casa attraverso i mezzi di comunicazione preghiamo Maria aiuto dei cristiani per coloro che vivono situazioni di fragilità ammalati nel corpo o nella mente carcerati, disagiati che si affidano all'intercessione della Biata Vergine di Loreto in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen l'Angelo del Signore portò l'annunzio a Maria e della concepì per opera dello Spirito Santo Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen e il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen prega per noi, Santa Madre di Dio perché siamo resi degni delle promesse di Cristo preghiamo infondi nel nostro spirito la tua grazia, oh Padre tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo figlio per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione per Cristo, oh nostro Signore Amen Ave, piena di grazia Ave, Vergine Maria Ave, piena di grazia Ave, Vergine Maria Meditiamo i misteri dolorosi nel primo mistero l'agonia di Gesù nell'orto degli olivi Padre nostro che se nece Pater noster qui es in Cieli Santificetur Nomen Tum Advegna Regnum Tum Fiat Voluntas Tua Sicut in Cielo et in Terra Pane nostro Un quotidianum da nobis odie Et dimite nobis debita nostra Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris Et ne nos inducas in tentazione Sete libera nostra mano Amen Ave Maria Grazia plena Dominus Tecum Benedicta Tua Benedicta Tua Benedictus Fruttus Ben Christui Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Benedictus Benedictus Fruttus Ben Christui Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Et Benedictus Fruttus Ben Christui Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Benedictus Fruttus Ben Christui Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Fruttus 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 Ventris Tua Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Fruttus Ventris Tua Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Fruttus Ventris Tua Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Fruttus Ventris Tua Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Ave Maria Grazia Plena Dominus Tecum Benedicta Tua Mulieribus Benedictus Fruttus Ventris Tua Iesus Santa Maria Mater Dei Ora Pro nobis Pecatoribus Nunc et in hora Mortis Nostre Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora e sempre Nei secoli Dei secoli Amen Maria Regina Della Pace Prega Per noi Prega Per noi L'ho dato Sempre sia Il Santissimo Nome Di Gesù Giuseppe Maria Secondo Mistero La Flagellazione Di Gesù Padre Nostro Che sei nei cieli Sia santificato Il tuo nome Venga Il tuo regno Sia fatta La tua volontà Come in cielo E così in terra Daci oggi Il nostro pane Quotidiano E rimetti a noi I nostri deliti Come anche noi Li rimettiamo I nostri delitori E non abbandonarci Alla tentazione Ma liberaci Dalle male Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega Per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È nell'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È nell'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Ave Maria Piena di grazia Piena di grazia Il Signore È con te Tu sei benedetta Fra le donne E benedetto È il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi Peccatori Adesso È l'ora Della nostra morte Amo Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre Nei secoli Nei secoli Amo Maria Regina Della pace Prega per noi Prega per noi Lodato sempre sia Il Santissimo nome di Gesù Giuseppe e Maria Terzo mistero Gesù viene coronato di spine Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi Il nostro pane quotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come anche noi Li rimettiamo Ai nostri debitori E non abbandonarci La tentazione Ma liberarci dal male Sia santificato il tuo regno Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś, Maria, l'aschi pełna, Pan, z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della Pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia. Il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Quarto Mistero Gesù, carico della croce, si avvia al Calvario. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Darci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco. Bendita sois Voi, entre le donne, e bendito è il frutto del Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della Pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù Giuseppe e Maria. Quinto mistero, la crocifissione e la morte di Gesù in croce. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, and blessed is the fruit of thy womb, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, Nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della Pace, prega per noi, prega per noi. L'ho dato sempre sia, il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria, Salve Regina, Mater Misericordia, vita dulce do, espes nostra salve, a te clamamus, exules fili e ve, a te suspiramus, gementes deflentes, in aclacrimarum valle, eia ergo, eia ergo, advocata nostra, e los tuos misericordes oculos, ad nos converte. et Gesù, benedictum fructum ventris tui, nomis, post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis virgo Maria. prega per noi. Maria, prega per noi. Santa madre di Dio, prega per noi. Santa vergine delle vergini, prega per noi. madre di Cristo, prega per noi. Madre della Chiesa, prega per noi. Madre di misericordia, prega per noi. Madre della Divina Grazia, Madre della Speranza, Madre Purissima, Madre Sempre Vergine, Madre Immacolata, Madre Degna d'Amore, Madre del Buon Consiglio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Prega per noi, Vergine degna di lode, Prega per noi, Vergine potente, Prega per noi, Vergine clemente, Prega per noi, Vergine fedele, Prega per noi, Arca dell'Alleanza, Prega per noi, Porta del Cielo, Prega per noi, Stella del Mattino, Prega per noi, Salute degli Infermi, Prega per noi, Rifugio dei Peccatori, Prega per noi, Conforto dei Migranti, Prega per noi, Consolatrice degli Afflitti, Prega per noi, Aiuto dei Cristiani, Prega per noi, Regina degli Angeli, Prega per noi, Regina dei Patriarchi, Prega per noi, Regina dei Profeti, Prega per noi, Regina degli Apostoli, Prega per noi, Regina dei Martiri, Prega per noi, Regina dei Confessori della Fede, Prega per noi, Regina delle Vergini, Prega per noi, Regina di tutti i Santi, prega per noi. Regina del Rosario, prega per noi. Regina della Famiglia, prega per noi. Regina della Pace, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Concedi ai Tuoi fedeli, Signore Dio nostro, di godere sempre la salute del corpo e dello spirito, e per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, sempre Vergine, salvaci dai mali che ora ci rattristano e guidaci alla gioia della vita senza fine. Per Cristo nostro, Signore, l'eterno riposo, donna loro, Signore, e slenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Preghiera di Papa Francesco alla Beata Vergine Maria di Loreto. Maria, Madre della Chiesa, che in questa Santa Casa con il Tuo Sì hai accolto il Dio della vita, aiuta i giovani e le famiglie a seguire il Tuo Figlio Gesù, ad accogliere e custodire la vita in tutte le sue stagioni. Madre della Divina Grazia, donaci di vivere in comunione tra di noi e di testimoniare l'amore fedele di Dio nella semplicità del quotidiano. Madre della tenerezza, che conosci il cuore di ogni persona, ottienici per mezzo di Gesù lo spirito della verità e dell'amore e portaci nel cuore del Padre. Sotto la Tua protezione, cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio, non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova, ma liberaci da ogni pericolo, o Vergine gloriosa e benedetta. Signore sia con voi e con il Tuo Spirito e su tutti voi, in particolare i malati, scenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Ave Regina del Cielo, ave Porta del Paradiso, tu doni al mondo la speranza, doni la pace. Tu accogliesti il Signore, nella semplicità di Nazareth, donando al mondo la salvezza. Cristo Signore, Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, Tu ci accogli nella tua casa, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio, che risplendi di grazia, tu ci accogli nella tua casa, con fiducia noi veniamo a te. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto l'Angelus e il Santo Rosario. Grazie per aver pregato insieme con noi. Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela. Quella fiamma sarà il segno della tua fede, della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana. Grazie. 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 Grazie.